musica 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 this rug look at the police Stop Oh, my God something a nuestro terror nothing no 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 No, noi ci siamo spostati. Siamo venuti via dalla macchina, papà. Ma io ho paura. Via! Stai qua, eh? Ma adesso finisce, stai tranquillo. Se non viene giù quella casa. Ma quelli su là c'è gente su? C'è gente su? C'è gente su, su quella casa? No, ma io sono giù sotto nella casa sotto. Stanno andando giù tutti gli alberi. Vieni via, vieni via. Dimmi. La macchina no, io sono qui in qua.